Lo maggior corno della fiamma antica cominciò a crollarsi mormorando, pur come quella cui vento a fatica. Indi la cima, qua e là menando, come fosse la lingua che parlasse. Gittò voce di fuori e disse: Quando mi dipartì da Circe, che sottrasse a me più di un anno, là presso Gaeta, prima che sia nera lo nomasse, e dolcezza di figlio, nella pietà del vecchio padre, nel debito amore, lo qual dovea Penelope far lieta. Vincer potere dentro di me l'ardore, ch'i ebbe a divenir del mondo esperto, dei vizi umani e del valore. Ma misi me per l'alto mare aperto, sol con un legno e con quella compagna picciola, dalla qual non fui diserto. L'un lito e l'altro vidi infin la Spagna, fin nel Marocco e l'isola dei Sarvi, e l'altre che quel mare intorno bagna. Io e compagni eravamo vecchi e tardi, quando venimmo a quella foce stretta, dove Ercole segnò i suoi riguardi, a ciò che l'uom più oltre non si metta. Dalla man destra mi lasciai Sibilia, dall'altra già m'avea lasciata Setta. O frati, dissi, che per 100.000 per Indi siete giunti all'Occidente, a questa tanto picciola vigilia dei nostri sensi che del rimanente, non vogliate negar l'esperienza di retro al sol del mondo senza gente? Considerate la vostra semenza, fatti non foste a viver come bruti, ma per seguire virtute e conoscenza. I miei compagni feci io sì aguti, con questa orazione picciola al cammino, che appena poscia li avrei ritenuti. E volta nostra poppa nel mattino, dei reni facemmo ali al folle volo, sempre acquistando dall'alto mancino. Tutte le stelle già dell'altro polo vedea la notte il nostro tanto basso, che non sorgea fuor del marinsuolo. Cinque volte era acceso e tanto casso, lo lume era di sotto dalla luna. Poi che entrai, eravamo nell'altro passo. Quando n'apparve una montagna, bruna per la distanza, e parvemi alta tanto quanto veduta non aveva alcuna. Non ci allegrammo, e tosto tornò al pianto, che era la nuova terra un turbo nacque e percosse del legno il primo canto. Tre volte il fe girar con tutte l'acque, la quarta levar la poppa in suso e la prora ire in giù come altrui piacque. Infinì che il mar fu sovra noi richiuso.